Luigi Torsello lungo scalinate dalle finestre dei nostri cuori affranti fiocca luce illumina arche di antichi mondi prigionieri della nostra solitudine riusciamo solo a cliccare un mi piace su network privi di anima e di senso saliamo lungo scalinate stanchi dei nostri stessi pensieri ormai defraudati da ignobili razzie saliamo ancora scontrandoci con i misteri che non riusciamo a comprendere guardando le acque del Giordano solleviamo ciotole di sterco reggendoci con pelle che sembrano nudi alberi autunnali odiamo la poesia quando delude i nostri sogni facendoci svegliare sviliti e stanchi e continuiamo ad andare lungo le nostre strade riuscendo a rincorrere solo farfalle